Trent'un anni fa ho dovuto dire qualcosa a Giuseppe che gli spezzò il cuore. Un angelo. Un angelo. Un angelo. Non potevi inventare una bugia migliore? Non è una bugia, Giuseppe. Un angelo. Io sono un uomo di fede, non offendermi. È la verità, Giuseppe. Un angelo, un angelo. Di tutti i posti su questa terra infinita. E tra tutte le donne in questo mondo, Dio ha scelto te. Dio ha scelto te. In questo piccolo e miserabile villaggio. Un angelo. Sì. Solo... Solo un angelo. Giuseppe. Solo un angelo.